Musica Se dirige Sì, tutti i signori Segnio.e L'ho immaginato Ma la fantasia ti farà portare Lo può far crescere e colorare Usare per decorare Con la fantasia mi farà piagare E se lo dovessi mi riconturare A scoprire che Chi sei pian piano apparirà Punto di partenza Di un viaggio della fantasia E di arrivare Alla scoperta vita Grazie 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 a tutti